Basta, il bicchiere di Vodka non ve lo do. Uffi. Io lo voglio il mio bicchiere. Ed io non voglio gli arresti domiciliari, ma il mio bicchiere. Nono nono, tu vieni con me. Se no chiamo la polizia. Sì, io sono sempre d'accordo. Sono diventato pazzo. Se volete prendete anche me. Ma che cazzo, non hai capito che voglio il mio bicchiere di vodka. Non si dicono queste cose. Comunque non vi preoccupate, ve lo do io il bicchi. Bravo mi piace, non tu il resto più. Però devi fare il bravo. Così vi sono felici e contenti. Ed io vado a casa. Ciao. Ciao. Grazie a tutti.